Trentinara, un antico borgo medievale tra i più caratteristici del Cilento, incastonato tra verdi montagne della Piana del Sele, nel Parco Nazionale del Cilento. Famosa la sua terrazza panoramica, con la bellissima vista sulla costiera amalfitana e gli scavi archeologici di Pesto, terrazza, dove ci si può baciare sotto il cartello Kiss Please, affascinati dal panorama. Conosciuta anche per la Via dell'Amore, strada decorata con maglioliche e frasi romantiche che porta alla statua della preta incatenata. Presente nel borgo un'antica chiesa, risalente all'undicesimo secolo, la chiesa sconsacrata di San Nicola, ancora integra dopo secoli. Una meta molto gettonata dagli amanti dell'avventura, che vogliono vivere l'emozione del volo dell'angelo, da un'altezza di 300 metri, in discesa a 120 km orari, per un percorso lungo 1600 metri. Grazie a tutti! Grazie a tutti!